scusatemi per la canzone, ma dato che sono al bar di mio padre, c'è la canzone. Mannaggia! Allora, YouTube please non mi potete copyright, adesso vado dentro. Oh, così va bene? Vabbè. Allora, comunque, come vedete il mio Huawei è cambiato, perché io ho fatto qualche modifichina. Ecco, dato che io voglio l'iPhone, ho deciso di modificare il mio Huawei in iPhone ed ha funzionato. E guardate, vabbè. Comunque, come farlo? Vabbè, ve lo spiego dopo. Comunque voglio farvi vedere una cosa che questa app fa il prank. Guardate, c'è Play Store, no, è App Store. Si manca sotto dice Play Store, quindi non è App Store, ma è Play Store. Mi dite perché c'è questo prank? Vabbè, comunque, Che è successo? Che è successo? Papà, ma che cazzo? Io l'ho fatto io. Ah, Io certo. sui morti, stanno nel cartone. Mamma, ma è tremata la terra. Ok, vabbè, faccio così, vabbè. Se faccio tipo così, si fa anche con questo. Quindi se faccio tipo così, Le 19 si fa anche così. 3. Vabbè, comunque io direi così di farlo. Vabbè. Allora, comunque, come farlo? Andate su Play Store, vabbè, vi sarà normale, vabbè. Però comunque, chi uno della vostra famiglia ha un iPhone, fatevi fare voi impostazioni che io non ne ho proprio idea come sono. Se no ve lo fa vedere mia sorella. Vabbè, comunque dovete scaricare, vabbè, se volete iOS 13, però non so come farlo con l'iPhone, quindi raga, non è colpa mia, vabbè. Comunque fate iOS 13, fate cerca, fate launcher iOS 13 e lo installate, non lo aprite, installate centro di controllo iOS 13 e serve questa cosa. Vabbè, comunque poi mi sa che non dovete scaricare più niente. Vabbè, poi aprire launcher iOS 13, vabbè, e farvi le vostre impostazioni, ma non cambiate quella importantissime da rimanere normali. Vabbè, tocco assistito, aiuto. Vabbè, comunque tocco assistito, lasciamo stare. Comunque se volete lo sfondo, quello là dell'iPhone X, se non sbaglio, dovete schiacciare, andate sotto e dovete schiacciare sfondi. Io l'ho fatto. Tipo chiudi, perché non ha niente, fate questo e fate ok, e poi a breve ve lo metti, e poi ve lo metti subito, dovete aspettare un po' di tempo, che ci vuole pochissimo, e poi fate ok, e poi ve lo mette. Vabbè, comunque, come fare le mie impostazioni? Fate l'aiuto. Chiudi. Ecco. Dark mode se volete lo fate. iPhone 8 stile se volete lo fate. Vabbè, sì. Imbottittura inferiore sì, auto no. E poi se non sbaglio fate così, vabbè. E fate così. Poi non lo so le altre cose, vabbè. Poi vabbè, tocca assistito. Vabbè, però per non farvi spammare quello là, vuoi fare un... come si dice? Aspettate che vedo su Play Store, App Store, vero? Ecco, recensione si chiama, scusatemi che mi dimentico le cose. Allora, poi c'è che vi dice vuoi fare una recensione ogni volta, ve lo dice, voi la dovete fare e ve lo dirà per pochissime volte. Eppure per il centro di blocco, che non so il perché alcune volte si disattiva, quindi se si disattiva andate nell'app e vabbè, aspettate, ecco, fate così e così, questo c'è a me. Poi vedete questa cosa qua, fate così, allora, si mette lo fa così.
Vabbè, potevi farlo poi da sopra. What? Ok, aspetta, vediamo. Non va. Vabbè, la sfortuna è che non c'è sì. Scusatemi. Vabbè, si blocca. Che vuoi? Allora, e quindi vabbè, poi ci sta che so cosa sia, ma vabbè, però comunque io posso anche provare di installarla. Non lo so, ma per me adesso il mio telefono va bene così. Comunque vi farò sapere se la installerò. Vabbè, scrivete sotto nei commenti se la installo o no. E quindi vabbè, comunque raga, il video finisce qua. Se il video vi è piaciuto lasciate un bel like, iscrivetevi al canale ed attivate la campanellina. Ciao ciao!